Di che colore la vuoi, di che forma la vuoi, come la prendi è sempre buona. Oggi ti faccio una pasta con le melanzane e ti faccio sturba. Ingredienti: sicuramente le melanzane, l'aglio, la mentuccia o nepidella, il peperoncino e il pecorino. E poi a me, lo sai, mi piace pasta lunga, quindi lo spaghettone bello cicciottello. L'olio, beh, l'olio oggi uso questo qua, uso un bel siciliano, i fratelli Rigari, amici miei. Quindi sono quegli oli che mi hanno accompagnato fin dall'inizio. Vi ricordate, nel 2018 abbiamo iniziato questa avventura. Oggi, come vedete, sto qua nel mio ristorante. Sto in compagnia dello chef, che è sempre il primo a arrivare. Eccoci qua. È mattina presto, sono le 11 e mezzogiorno se non mi sbaglio, ma non c'ho l'orologio, mezzogiorno. Quindi ci stiamo tutti quanti preparando per il servizio che poi arriverà stasera alle 7. E nel frattempo voglio farvi una ricettina a voi per l'estate, quindi una ricetta con le melanzane, perché questa verdura la vado a mangiare adesso, no st'inverno, l'inverno prossimo, no, vado a mangiare adesso. Quindi parliamo di melanzane. Che cosa cambia? Ci sono tante preferenze, c'è chi questa la usa, questa qua viola scura, la usa quando per fare la parmigiana, questa si usa per fare le grigliate, questa la berlina si usa quando la si trova perché è tanto tanto buona. Io oggi voglio fare una cosa, potete usarle tutte e tre le tipologie, anche quella bianca, adesso ci sono anche quelle bianche, però oggi vorrei utilizzare la perlina, che per me rimane una melanzana molto dolce, è in confetto, è in confettino, è una cosa proprio buona. La taglio così, poi la taglio a metà e poi la posso fare anche in questa maniera, guarda, così. Vedete? Allora adesso c'era mia madre diceva, ma che fai? Le metti sotto sale? Le melanzane così tirano fuori un po' di acqua, un po' di amaro. Beh, io vi devo dire la verità, se avete tempo fatelo, quindi potremmo anche farlo in questo momento e vi faccio vedere quello che succede. Se non avete tempo, non fatelo, cambia, ma non proprio esageratamente, no? Allora, detto questo, queste sono le melanzane, la perlina, quindi sta melanzana che normalmente viene dalla Sicilia, è dolce, buona, raga, che vuol dire a fare? C'ha un gusto pazzesco. La mettiamo sotto sale, mettiamo qui, faccio sempre casini, ma è la mia caratteristica principale. Max è il casinista. Volevo fare una cosa, volevo fare un mix di melanzane, un purpurì, così vedo un po' che succede. C'è anche divertimento questo, no? Ma anche perché poi rasenta pure la verità. Tante volte che succede? Che normalmente l'unica cosa è fate della stessa grandezza, che normalmente succede che abbiamo una melanzana di un tipo dentro al frigo e una di un altro. Quindi potrebbe anche essere accadere realmente questa cosa. Guarda, così, vedi? Perfetto. Poi mettiamo pure quella alla nera. Guarda che bella, oh, bellissima pure questa. È come quando si fa la pasta con i più pomodori, no? Che si danno gusti e sensazioni diverse. Mettiamo qui, guarda che belle, così. E poi sale fino. Diamo una mescolata con le mani, bravi così. Toccate sta roba. Tu dici, ma una cosa, vieni qua, ti voglio far vedere una cosa. Mi è venuta in mente questa idea. Ma come faccio a riconoscere la melanzana quella buona, quella fresca? Ti faccio vedere. Allora, consistenza dura, tosta, regà, tosta, tosta. Pure questa, tosta. Quindi tu stai a mangiare una melanzana che è stata raccolta da poco. Poi, sì, si ossida, però guardate quanto è bello verde la parte superiore. Guardate la differenza tra questa è la melanzana che ha più giorni, vedete? È un po' nero, ossidato, ha preso anche delle botte, ma guardate pure il picciolo com'è. Quindi qui noi abbiamo la possibilità di capire tante cose vedendo le verdure, osservandole. Subito salta all'occhio quando un qualcosa ha più giorni, questa ci avrà 3-4 giorni e questa ragazzi ci avrà massimo 2 giorni, ma nemmeno. Guardate che meraviglia, guardate, differente completamente. Questa, anche questa è freschissima, la perlina ha la consistenza subito che si ammoscia, guardate il colore, non è ossidato, non è ammaccato, ma è rossiccio, è un'altra situazione differente a questa qua, vedete? Questa è proprio rovinata, vedete? Guardate com'è rovinata, è moscetta, guardate, a meno che non ti fanno lo sconto, quindi questa me la fa pagare meno, quindi me la prendo con scontata.
ma non me la puoi far pagare come questa qua che è freschissima. Ah, come dicono a Roma, la paravento per non dire un'altra parola, capisci? Quando vai dal fruttivendolo devi farglielo notare questa cosa, perché non sei uno stupido, perché io conosco Max, seguo Max e ho imparato un sacco di cose, e così i fruttaroli sappiano con me. Mentre le melanzane stanno sotto sale, noi che famo? Io a te già ti do un compito, guarda là, guarda lì, scrivi, schiaccialo, così sfioralo, iscriviti, così, oh, e ti iscrivi pure te. Arriviamo a sto milione di iscritti, dai, dopo se la mossa. Ne voglio far arrivare, perché lo sapete perché poi ci tengo tanto? Perché arriva questo cartello di YouTube, io adesso ce l'ho argentato, non è d'argento, poi arriva un color oro, non è d'oro, quindi non mi arriva roba d'oro, color oro, mi piace, davvero da averlo. Prendiamo l'aglio, ma te lo fa vedere, cioè, guarda qua, che castagna, che papagna di roba, guarda che meraviglia. Aglione della Val di Chiana fresco. Ah, regà, io non lo so, però io godo quando tocco queste cose, quando sento sti profumi, sti prodotti. Ragazzi, ci abbiamo il paese più ricco al mondo, no dei sordi, a sordi stiamo messi male e a debiti pure, ma proprio come prodotti alimentari. Cioè, se parla d'aglio, quanti cavolo di aglio ci abbiamo? Tantissimi, ma abbiamo delle cose spettacolari. Quindi vi parlo e vi dico la verità, sono emozionato, perché sperimentate, comprate cose nuove, andate a vedere prodotti nuovi, è meraviglioso, e anche capire le differenze dei sapori. Allora, detta tutta sta predica, aglio olio da Val di Chiana, cioè guarda che spicchi che c'ha, guarda che roba, guarda che meraviglia. La spelliamo in questa maniera, questo poi si asciugherà e diventerà pazzesco, ma questo è squisito, guarda qua, guarda che roba, guarda che roba. Allora, quello che userò per fondo sarà un aglio a fette, ok? Olio abbondante, la melanzana, oh, l'olio quanto gli piace, da morire, guarda che colore stoglio, immaginate, la melanzana proprio l'olio gli piace da morire, solo succhia, ci avete mai fatto caso? Più ce ne metti poco e più te lo succhia, l'importante è che tu lo metti a una temperatura giusta, perché se è troppo bassa la temperatura dell'olio, la melanzana proprio si... senti il risucchio? Quindi ce lo devi mettere abbastanza e a temperatura alta. Questa è la mentuccia o nebidella per il resto del mondo. Quindi io sono straffezionata a questa erbetta, tolgo le foglioline, ok? Lascio i gambi, che voi sapete sono malato dei gambetti dei prezzemolo, del basilico, delle erbe, che uso da mettere nel fondo. Quindi guardate che faccio, così siamo sostenibili, abbiamo utilizzato tutto, sia i gambi che le foglioline, ok? Metto qua dentro, diciamo che famo? Aspetta un secondo, rilassate, è una pasta che ci hanno 5 minuti a farla, un attimo. Accendo l'induzione e adesso piano piano, senza esagerare con la temperatura, falla partire, estrai il gusto, il sapore, dicevo tutte queste mosse, fai, estrai il gusto e il sapore dall'aglio e dai gambi di mentuccia, ok? Piano piano, fa il lavoro certosino, dei dettaglio. Lo senti sto rumorino? Allora, uno di voi mi ha fatto notare una cosa fighissima, uno di voi che mi segue, e mi ha detto: Max, mi ha insegnato a cucinare quei suoni. E io questa cosa lo facevo spontaneamente, non riuscivo a capire quello che mi diceva. E veramente è così, perché che succede? La cucina ti mette dei suoni che ti fa capire quando devi fare delle cose, devi fare degli altri passaggi. Adesso che sta succedendo? Dobbiamo fare dorare un po' l'aglio, si deve dorare, piano, vedi? Coccolalo, giocaci un pochettino. Intanto poi ci stanno dei profumi pazzeschi veri, Ah, senti un po'. Buono da morire. Dorato, vedi, bello. Deve venire una cosa, l'olio si deve impregnare di aglio e mentuccia. Guarda che bello. Guarda come sta diventando, lo vedi? Piano piano, guarda un po', l'ultima bottarella. E ci siamo. Via le erbette, via l'aglio, perché è un attimo che c'ha poi l'odore di bruciato. Guarda le melanzane, guarda l'acquetta che hanno fatto, guarda, vedi? Adesso le melanzane asciugale dall'acqua in eccesso e guarda qui sul fondo l'acqua che ha perso, guarda, sta a vedere?
ok? Quindi è tutta acqua che la melanzana ha perso, si è asciugata un pochino, l'abbiamo disidratata leggermente perché il sale che fa? Chiama l'acqua fuori. Diamo una bella asciugata alle melanzane, guardate, vedi? Così. E mo tu vedrai che si sono pure un po' aggrinzite, si sono un po' invecchiate queste melanzane. Ci presente quando i vecchietti, no? Tipo che vengono come a me, vengono le rughette e così, è lo stesso, si aggrinzisce un pochetto perché perdiamo i liquidi. Ok, perdiamo i liquidi, quindi allora poi andiamo a cercare il filler, l'auronico, come si chiama, l'aiuronico, tutta questa roba qua. Quindi è come, siamo fatti d'acqua, olio caldissimo e guarda qua che famo. Lo vuoi sentire? Lo vuoi sentire? Cioè, bella, ricca di melanzane, eh? Vai. Bello. Buona. E deve esserci tanta melanzana, è una pasta straricca di melanzane. Dobbiamo mangiare tante verdure, ragazzi. Non mi stancherò mai di dirvelo. E adesso buttiamo sta pasta. Caliamo la pasta. Oh, via. Sale, che mi sono scordato. Affogamola. Eccola qua. Giratina, appena si ammorbidisce leggermente. So se spezza. Vedete come si stanno a fare belle abbrustolite? Belle. Oh, guarda come sono cotte, guarda. Vedi? Questa ancora ci manca un po'. Guarda un po'. Vedi, questa è già bella cotta la perlina. Questa manca ancora un pochino. Guarda che famo, eh. Acqua di cottura della pasta. E ora ti faccio cuocere io, bella. Grattiamo l'aglio. Così. Bello. Lo sai che gusto e che sapore che c'amo questo, ti è? Guarda che roba. Poi mentuccia e foglioline, guarda che belle. Il cavalluccio. Poi peperoncino. Non è troppo piccante, questo è giusto, eh. Vai, chi è? Vedi, assorbe pure l'acqua sta paraventa di cosa? Di melanzana. Vai. E adesso però spengo tutto e aspettiamo il cuginetto, lo spaghetto, mo arriva. Nel frattempo che sto facendo lo spaghetto, ne gratto un bel pezzo di pecorino. Pecorino romano, vedete, guardate che bello. Lo faccio vedere. Non tutti hanno la coccia, come la chiamiamo noi, nera. C'è anche chi ce l'ha bianca la coccia, così. Questa è la parte, l'estremità del pecorino. Vedete qua c'è questa buccia che non va grattata perché è più salata. Perché? È perché è facile, raga. Quando questa viene messa sotto sale tutta la forma, la parte esterna, la parte quella, vedete, guardate qua, vi faccio vedere, guarda qua, questa è più bianca, quindi che vuol dire? Quella che ha preso più sale, questa parte qua è dolce, perché prima che arriva il sale qua ce ne vuole di tempo. Allora quindi che consiglio vi do? Grattatelo tutto quanto, però non grattatelo in modo uniforme. Prima levate la buccia, tu dici a Max, ma che ce frega a noi? E no, bello mio, è importante questo, perché se no te mangi il pecorino che poi dici che è troppo salato. Questa va tolta, è uno spreco. Amico mio, e che voi fate? Devo mangiare la roba, il sale devo mangiare. E dai, eh. E questo, guarda, guarda qua che bello, guarda. Vedi? Si vede proprio il stallone bianco, si vede? E questo è un po' più giallo, è un po' più avorio, eh. E mo grattiamo, perché così prepariamo già il pecorino che ci serve. Tiè. Ah, guarda che nevicata, tiè. Eh? A Milano sta a nevicare a luglio, regà. Avete visto? Che meraviglia? Guarda qua. Guarda, te lo sgrano un pochetto. Guarda che meraviglia qua dentro. Assaggialo sempre. Come deve essere il pecorino? Saporito, romano, ma non salato. Quindi deve essere prepotente. È come i romani. I romani come so? Prepotenti, un po' sono pezzi di pane, però a livello così personalità sono persone un po' esuberanti, ok? E il pecorino romano è come i romani, è esuberante. Mi viene da ridere perché mi ricorda mio padre che mi diceva, quando andavamo a comprare, perché lui era un compratore di prodotti, era uno il selezionatore che sceglieva la roba buona, quello che stava al banco, al pizzicherolo, gli diceva, il pizzicherolo sarebbe il gastronomo, gli diceva fammi assaggiare una mollichetta per comprarlo, così assaggiava, mangiava pure lui perché era uno che gli piaceva mangiare e vedeva insomma se il pecorino era giusto.
Buono. Tiriamo fuori la pasta. Così. Ah. Bello sto spaghettone, eh? Ecco qua. Sul fuoco. Al massimo. Mo qua viene una sorta di cremetta. Qualche melanzana si scioglierà. Guarda che roba. Non abbiamo messo sale. Ma servirà il sale? L'abbiamo messo sulle melanzane, ragazzi. E dai, Che profumo, senti un po'. Un altro goccetto d'acqua. Guarda come va. Boom, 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 boom. La lasciamo un po' acquosa, guarda, Appena mo adesso si ritira leggermente. Qua mi sta bene. Stop, spengo. Butto il pecorino. Guarda, incomincia a godere con me. Butto il pecorino, non la tocco. Buona. Mamma mia. Yeah. Conta fino a 30. Dai, insieme a me. 1, 2, 3, 4, 5. Perché deve abbassarsi un pochino la temperatura della pasta. Perché se adesso vai a girarla, ti si formano i grumi, aspetta un pochettino, così si scende la temperatura della pasta e viene quello che ti piace a te. A te piace la cremetta? Quanto ti piace cremosa? E io te la faccio cremosa. Siete pronti? E adesso facciamolo, che a noi ci piace, dai. Guarda qua, guarda che sta succede. E adesso The Sound of Love, che è, guarda che pasta, stai a vedere che roba che ti ho fatto. Un po' di melanzane si sono sciolte, il pecorino, tutta sta roba, mamma mia che spettacolo, guarda qua che roba. Mentuccia buttata a caso, guardate, così, vedi, guarda che bella, in questa maniera, fresca signora mia. Peperoncino, qualche rondella, tanto ragazzi non picca per niente, così. Vai. Che fai, te privi? E mo te fai sta magnata che non finisce mai. Ma un goccetto di rosso lo beviamo? Come al solito nostro? Bicchiere freddo, oggi abbiamo un Sicilia DOC, vendemmia 2023, grillo. Ah. Quindi sta bene, abbiamo usato l'olio siciliano, assaggiamo. Siete pronti? C'ho una fame. No, raga, una crema, una cosa eccezionale. Fa un po' sentire sto vino. Ci sta pure questo vino. Mi dice sempre bene, mi dice sempre, ammazzerò. Raga, rifatela. È di una semplicità unica. Buonissima. Non puoi capire. Una bontà. Oh, economica. Sostenibile perché siamo di stagione e semplice da fare, che cavolo vuoi di più? Pasta con le melanzane in bianco, da morì, buona da morì.